Veneto Gravel arrivati alla partenza ora scarichiamo le bici e via a ritirare quello che c'è da ritirare che non so cosa sia ma il cappellino e quant'altro e la piazza casatissimo caricatissimo Allora dopo 40 minuti di attesa per entrare e prendere i nostri numeri da ora sul manubrio del prezzo per arrivare al checkpoint siamo riusciti a partire ora siamo in bicicletta da circa 10 minuti Grazie a tutti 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 centodecimo chilometri nei giorni. La stanchezza è sotto controllo per ora. Siamo alle porte di Verona, più o meno 120-130 km fatti. Meo, impressioni? Ottimo, le gambe ci sono, il fiato c'è, si incontrano i compagni di percorso, gridano a mano, se hai bisogno, è una bella avventura, il bravo in tutti i ragazzi vince lo sport. Ti chiede due parole per la stampa? Eccoci a Verona, grande! Grazie! Mi prego! Grazie! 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 Allora abbiamo pranzato, 120 km davanti a noi, arriveremo più o meno per ora di cena se non ci fermiamo ancora. Grazie! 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 siamo al 146esimo chilometro di giornata e in tutto penso al 250esimo in due giorni da poco abbiamo fatto un tratto gravel molto strong e abbiamo fatto il vuoto grazie a tutti con l'adrenalina adesso ho più l'erecchio com'è tu proseguiresti fino a Bassano dai che la portiamo a casa arrivati per la seconda notte abbiamo perso mangio c'è proprio gli ultimi 200 metri l'abbiamo perso arriva arriva questo sarà il nostro pernottamento domenica ultima tappa i ragazzi sono quasi pronti a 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 brindisi ragazzi ultima ultima tappa prima di Bassano fai che ce l'abbiamo fatta su dai che ci siamo dai che ci siamo vediamo le porte di Bassano ormai è fatta gli ultimi 5-6 km qua qua ci siamo ci siamo ci siamo l'entrata a Bassano Michele il leone di giornata ce l'ha fatta leone così di qua sarebbe contento di te cazzo grinta a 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